Il meteo.it Il meteo più nuvoloso è anche con qualche pioggia debole su Liguria orientale, ovest Emilia, est Piemonte, Lombardia meridionale ed est Veneto altrove più asciutto e soleggiato. Al centro la pressione è in aumento e il bel tempo con un cielo praticamente sereno caratterizzerà buona parte delle regioni salvo locali piovaschi sul nord della Toscana. Raggiungiamo il sud e il cielo si presenterà sereno e poco nuvoloso su tutte le regioni. I venti soffiano generalmente deboli dai quadranti settentrionali su Adriatico e Ionio da direzioni variabili altrove. Temperature previste per questa giornata minime in generale aumento specie al nord e con valori compresi tra i 14 e i 21 gradi su tutto lo stivale. Durante il giorno ci aspettiamo invece 21-27 gradi al nord e al centro e fino a 26-29 gradi al sud. Carissimi il meteo.it vi ringrazia per averci seguito e vi augura una buona e soleggiata domenica. Arrivederci. Grazie. Grazie a tutti.